2500 anni, ma tu veramente fai? Ma tu stai una bellezza, ma io non ci credo, al massimo te ne avrei dati 1200-1300, ma 2500 anni fa per convenzione nasce la Neapolis, nasce la nuova città, nasce Napoli, e la prima cosa che fanno i greci che rifondano la città dicono voglio, cerchiamo di proteggerci le spalle, e creano la murazione greca. E allora se uno in lingua napoletana deve citare qualcosa che è veramente vecchio, ma veramente vecchio a Napoli, forse la cosa più vecchia che c'è è proprio la murazione greca. E infatti quando una cosa è vecchia, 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 maronna mia, su cosa si ricorda? O cippo a Furcella. Il cippo per tradizione è un monumento funerario, e o cippo a Furcella è questo gruppo di pietre facente parte proprio dell'antica murazione greca, dell'antica Neapolis, quindi grosso modo III secolo a.C., 2200 anni fa, insomma. I resti sono situati qui a Piazza Calenda, proprio nel quartiere di Forcella, e vennero fuori soprattutto durante i lavori di risanamento di Napoli, l'operazione che sventrò il centro cittadino. Nel 1911 poi venne inaugurato il Teatro Trianon, e anche nei lavori del Trianon vennero fuori i resti della cosiddetta Torre Sirena, una delle torri che faceva parte appunto della Porta Furcillensis, che anch'essa faceva parte in qualche modo della murazione greca di fondazione. Insomma, tutta roba vecchia, ma veramente un cippo a Furcella. Beh, se Ucippa a Furcella è la cosa più vecchia, però ci sono varie, insomma, gradazioni di antico. Per esempio, Marossa cosa si ricorda di Empero e Borbona? Beh, i Borboni hanno dominato 1734 fino all'Unità d'Italia, quindi è una cosa che c'è sui 200-250 anni, ma qua parliamo di 1200 anni, molto più antica. Marosso cosa si ricorda dei tempi Garibaldi? Vabbè, Garibaldi, Unità d'Italia, metà 800, quindi è un bel pezzo d'antiquariato, ma non è proprio antichissimo. Ma sta cosa si ricorda di tempo il re. Beh, il re l'abbiamo avuto fino alla Seconda Guerra Mondiale, quindi grosso modo è veramente recente una cosa del genere. Qui siamo davanti a pezzi di archeologia. Quando uno veste un po' troppo all'antica, Maronna, devi essere sempre come un nonno mio, su cosa si ricorda un nonno mio? Un nonno mio al massimo può essere più o meno, un secolo. Su cosa ha fatto la guerra? Sì, è vecchio, è scassato, è rutto, ma l'ultima guerra mondiale, insomma, fu a metà del Novecento. Su cosa si ricorda i tempi Mussolini? Beh, in questo caso è ancora più vecchio, perché il ventennio fascista fu, insomma, fra le due guerre. Ma c'è una locuzione napoletana che ha sempre creato una serie di dubbi nel popolo napoletano. Una cosa vecchia, in famiglia mia era molto diffuso. Su cosa si ricorda i tempi Pappagone? Ma Pappagone è un personaggio inventato da Peppino De Filippo, in scala reale, se non ricordo male siamo nel 1966, quindi è relativamente recente sto Pappagone. Vi ricordate quello che diceva la carta di Indirindà? Ecco, questo qui, Peppino De Filippo. Ma in realtà probabilmente il riferimento storico è a una famiglia aragonese quattrocentesca, la famiglia Pappacoda, che era una famiglia potentissima all'interno del Regno di Napoli, quindi la locuzione originaria probabilmente diceva si ricorda i tempi Pappacoda. Poi naturalmente De Filippo nasce Pappagone e la frase verrà corrotta in si ricorda i tempi Pappagone. Sì, si ricorda i tempi Garibaldi, i tempi Mussolini, si ricorda nonno, si ricorda tre, si ricorda Pappagone, quello che volete voi. Ma se c'è una cosa che è vecchia, veramente vecchia, non si può andare oltre le mura di fondazione, le mura difensive dell'antica città greca di Neapolis, la città nuova. Quindi se una cosa è vecchia, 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 si ricorda Ucippa a Furcella.